per tagliarti l'anbarma, lo metto, lo metto, 500 euro, mi dai che l'anbarma Claudio Sky, benvenuto, ciao Marco mi faresti un jingle insieme a Ciccio e al Drogato? Un jingle insieme a Ciccio e al Drogato, certo Claudio Sky Eccomi qua Claudio Sky per te Sei sempre stato quello che ha abbonato a questo canale Tutti i suoi soldi gratuitamente, Ciccio E quindi grazie amico mio, Claudio Sky 95, oddio, hai fatto una sub a mio fratello Adesso passo la parola a quel cocainomane snello, Mario Scusami qua Si droga Si droga Si droga Si droga Si droga Aspetta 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 lo leggo io Sì Dov'è? Ma dov'è? Dov'è Mario? Io vedo Message deleted by Twitch Ma quale Mario? Quale messaggio? Hai cancellato l'unico messaggio in tre ore e mezza di live Dove dicevano che non sono un drogato E che dovevano smetterla Ma che vuol dire ho cancellato? Come si cancellano i messaggi? Ho sentito il rumore del click Il rumore del click Ho sentito il click Ho visto il messaggio rimuoversi Marco Non so di che parli Lo so io di che parlo Sei veramente una nosilla Firefox Come? Sei veramente la nosilla Firefox di turno No no non hai capito Rodesparrow Non hai capito niente Ti sorprendi anche? Che ha scritto Rodesparrow? Ma scusa Di cosa Rodesparrow? Hai rimosso il suo commento di prima Mario aiuto Ma perché chiedi aiuto? Perché gli hai rimosso il commento bro Mario smettere di negare le evidenze Il primo passo è il cambiamento Bravo Tonino Sbrodolino Ah vabbè Ma Tonino Sbrodolino sta anche da me Oddio Mario è iniziato nella fase allucinogena A vedere le cose inesistente Che drogato Mario che si dice nella tua Dalle tue parti? Che si dice dalle mie parti? Che mi danno del drogato E fanno fuori chi sia A favore mio Ma chi? Chi gli dà del drogato? I fratelli Merrino Uno e due Ma io sono un fratello Merrino Sì sia tu che tuo fratello Io non ti dà del drogato Mario Allora ragazzi Hashtag Mario non è un drogato No vabbè Mario è un drogato No ragazzi Forse non l'avete sentito Vabbè No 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 State sbagliando Hashtag Mario Allora Hashtag Mario è uscito da quel mondo Così non potete sbagliare assolutamente Hashtag Mario è uscito da quel mondo Vai Ma Vabbè Vabbè comunque se posso dire la mia Mario Mario non è uscito No ragazzi Ragazzi smettetela No Cattivi ragazzi Mario è entrato in quel mondo Mario è ancora in quel mondo Mario vive in quel mondo No ragazzi Allora Qua è una cosa seria Dovete essere sensibili Perché il mio amico Mario Anche Cioè Lo scherzo è bello finché Poco Allora Siete due demoni Siete Hashtag Mario Non sa persino Rollare Minchia Hashtag Mario non sa persino Rollare Nemmeno rollare Di quanto non è Quindi via con questo Questo non potete sbagliare No ciccio Che c'è che c'è No Hai sbagliato Ovviamente Ciccio Hai scritto Mario si droga Mario No mi è scappato Eh allora Correggiti per favore No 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 Stai scrivendo Stai scrivendo il contrario ragazzi Ragazzi c'è qualche problema di comunicazione Forse aveva ragione Quando diceva che c'era un ritardo Nella linea Ha ragione Ha ragione No penso proprio che Ragazzi questa non potete sbagliarla assolutamente Hashtag Mario All'anima No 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 Hashtag Mario Alla coscienza Pulita Ragazzi Basta per favore La scrivo anche io La scrivo anche io Mario se c'è qualcosa Che non ha pulito È proprio la coscienza Da drogato È scritto questo Marco Quando? Adesso In questo momento Non penso sai Ma Questo Questo è un livello Che non si è mai toccato Questa è Un'autentica esecuzione No No Mario È un'esecuzione Guarda qua Guarda qua Non esiste più nulla Io lo sapevo Quando hai staccato il GTA Hai detto una cosa del tipo Adesso voglio parlare un po' Con voi Ti pare che non lo sapevo Che si finiva così Non c'è un commento Che voglia dire altro Mario Alla coca scienza pulita Hai sbagliato L'ismaco Rismacocario Mario Heisenberg Ragazzi Basta Ultimo hashtag Perché qua Sembrate tutti degli stupidi babbuini E io so che non lo siete Ma sei tu la prima scimmia No Tu e tuo fratello Vi siete accodati Guarda qua Guarda qua Hashtag Mario Si droga solo D'amore Guarda lì Mario Skinny Pit Mi ha chiamato Mario Mario Skinny Pit Addirittura È veramente Skinny Pit Ecco qua Stanno dicendo l'amore Mario si droga solo di droga Cosa Mario? Mario si droga solo di droga Mario si droga Vabbè Mario si buca nel cuore Vabbè Ragazzi Non c'è Non c'è davvero discorso con voi A volte siete Completamente lunatici No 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 Non c'è discorso Non c'è discorso con voi due Mario ho Ho dato solamente Ho dato solamente Guarda guarda Lo faccio anche con me Lo faccio anche con me Ragazzi Hashtag Marco Si droga Di cocaina Dai Per fare lo scherzo Scrivetelo tutti ragazzi Così Ovviamente mi dissocio E solamente per lo scherzo dell'hashtag Scrivetelo così Ma guarda quello là Marco non si droga mai Marco si droga di amore Marco non si droga Vabbè Perché con te Perché con te È pulito da sei mesi Ma perché Con te Sai che non lo so Toxic Mario Grazie dei due euro Dimmi tutto Toxic Mario ha donato Due euro Ciao Mario Domani Ho le analzi al cert Qualche consiglio Per eludere i controlli Ed evitare problemi Hai sentito Mario Siamo due Mario Completamente diversi No vabbè Si si è capito Semplicemente Vuole un consiglio da te Ragazzi Non ho mai visto Una chat così affollata E stiamo continuando così Da tipo 10-15 minuti Non sta succedendo Proprio niente In questo canale Proprio niente Aspettate Cosa devo aspettare Riassunto di tutta la live Stai chiedendo Ascetta al 1998 Penso che tu abbia capito Non ho mai visto Mario lucido Via senza Ma tu mi guardi anche in live Ragazzi E dimmi tutto Marione E Fateli smettere Sono senza Sono senza Ragazzi Ragazzi smettetela Basta La fine Mario gigante droga Ragazzi Basta E' finita Basta Lo scherzo è bello Finchè dura poco Basta Lo dici da tre ore Lo dici da tre ore Basta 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 Lo scherzo Questa frase di merda No no Basta Basta Ora pure per me Non divertente Non mi fa più ridere Poi lo accetto Dai Ragazzi Smash Dai Io Mario ovviamente La pianta Io Magari Faccio un bel wolf Tu ciccio In che senso la pianta Perché la pianta Io Eh la pente per agna Forte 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 Poi Fa questa cosa qua Che metti tipo un fumo velenoso Sì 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 Che ti stona tutto Perché ti dà tutte le energie Pippo alle prime armi Grazie a due euro Pippo alle prime armi Ha donato Due euro Ciao Mario Con che taglio di banconota Mi consigli di iniziare a pippare No ciccio No no Minchia Questa tastiera Mi dà problemi ragazzi Pippo alle prime armi Intanto mi dissocio Da quel messaggio Non dovresti iniziare a pippare Non è per niente Il messaggio Che voglio mandare Io dico no Alla droga Però c'è ciccio Che dice Che ha un problema Alla tastiera Però ha inviato Mario scolapasta E non penso Che possa sbagliare A scrivere Ti giuro Volevo scrivere Come cuocere la pasta Perché da poco Mi sono un po' dimenticato Perché però Abbruscio sempre la pasta Ciccio dai Non si fa Hai capito Hai capito È impossibile Dimenticarsi come si cuocere la pasta No bro Ti giuro Da un po' che la brucio Un po' come Si è bruciato tu La teoscienza Mario Non si può bruciare La pasta Ma tu ascolti molto Morgan e Buco Hai detto Morgan e Buco Si Li conosci La famosa coppia Che ha fatto scalpore Per caso Buco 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 Conosci molto Morgan e Buco Mario ma riconosci La città Bucarest La città di drogati Come a te coglione Drogato di merda Benissimo Mario Ah Mario Mi chiede Sarà passato Il camioncino Ciccio Che cosa C'è Mario Che non risponde più Oh Mario Mi chiede Era morto Per dose No Penso Speriamo di no Di cosa ero morto Sa Sa Oh Mario Mi senti Mi chiamo Mario Eh ma no scusa Mi sto confuso Dimmi tutto Ciccio No parlavo con me Ah ok ok Perché non rispondi più Mario C'era stato un bug Col microfono Non ero morto Di overdose Come hai detto Ma chi ne ha detto Io ho detto No Ho detto a mio fratello Conosci coma cose Lui fa sì No Non mi hai detto questo L'autoparola contro la mia Comunque Questa è la classica parola Che si dice Quando sei nel torto Non sono in torto Sempre che pensi Alla dura comunque Non c'entra nulla Il torto Dov'è la droga nel torto Non lo so Pare che ogni cosa Che dici Può fare Non lo so Evidenza la droga Non lo so Mario Penso Penso che tu Abbi un pochino Il carbone bagnato Come si dice In quel posto Dove vivi Il carbone bagnato Ciao Mario Sono il tuo pusher Ti ricordo che mi devi 30 euro Per la cocagrina Ragazzi bastano questi messaggi Che poi mi arrabbio E il mio amico Mario È sensibilissimo C'hai la faccia di merda Mario So che l'Eccolo Ha fatto un telefono per te Praticamente A te hanno impostato Siringa Non Siri Infatti Steve Jobs Aveva un brevetto solo per te Tu l'hai comprato Ricordo Tu tuo padre l'hai comprato Dice per mio figlio Soltanto Siringa C'è pace che chiede Mario Troppo tre modi Per legare il laccio Emostatico Non ho mai Non ho mai Legato un braccio Mario ci sei? Sì Ok E niente ragazzi Che bella live frizzante Una live frizzante Sì sì Mario e i crimini Di Grindelwald Sono sconcertato Mi sembra Una live stupefacente Eh beh No Minchia Mario Non dirmi che sei Vermaloso come Gian Piero È sempre peggio Non è sempre peggio Non penso Mario quanti anni hai perso il naso Marco Allora dimmi tutto Mario Che stai facendo? Stavo controllando un po' Il mio carrello Sì? Sì Marco hai tolto Hai tolto la schermata di acquisizione eh Ti stavo guardando mentre eri su Amazon Eh? Eri su Amazon Non penso Sì sì Lo eri Lo eri Ti stavi comprando una statuetta Di Bob Marley Ma che dici Mario? Ti stavi facendo Ti stavi comprando una statuetta Di un rastafariano Vabbè ragazzi Lo scherzo è finito qui No no Ti odio Mi odi? Sì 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 No Ah Ti dispiace No io non lo accetto questo fatto Ma infatti è brutto che cosa? Non ci posso credere Cosa? Hai detto fatto L'hai scandito in un modo strano Non mi ricordo sai Io quando parlo sono così Non drogato come a te Allora ragazzi Noi ci vediamo Marco Dimmi Dimmi Mario Marco mi dò del drogato Ah mi scusa Mi sono sbagliato Volevo dire Ragazzi Ragazzi Asciò di stare a Mario Perché Tutto potrei dirgli di lui Tranne che è una cattiva persona Si vede Incredibile Vabbè Ragazzi Dai Magari Vediamo qualcuno Non scrivete Mario è drogato Nel posto dove vi mando No Oh no Oh no No veramente non fatelo Se no mi bannano A gusto No ragazzi Mi dissocio completamente Smettetele Ragazzi Vi mando da Dario Noi ci vediamo presto Domani o dopodomani Probabilmente farò una live Vi saluto Come vi saluterebbe Mario Ciao Ciao ragazzi Ciao Ciao ragazzi Sì Ciao Mario Ciao Ciao ragazzi Ciao ragazzi Grazie Come al solito